stretta dalle irrequiete onde del Tirreno, flagellata da improvvise piogge, arsa da un sole implacabile, aspra nel suo paesaggio tormentato, ecco la Sardegna. Qui la natura, come il sentire degli uomini, sta di schietto e di eterno. Qui il dolore e la fatica di vivere, come la gioia e l'amore, sono governati da un'unica legge, l'onore. È su questo paesaggio e con questi sentimenti che si svolge la nostra storia, che è di molti anni fa. Ma tutto in questa terra non ha tempo né data, come il mare che irrequieto la stringe e il sole che implacabile la roventa. Salute Tommaso Zeppetto. Bentornato. Bentornato, Tommaso. Bentornato. Salve, zio Luiso, gli anni non vi pesano, eh? Voi avete i 7 spiriti come i gatti. Agnese, appronti 2 tappeti, passate. Va bene, salute a Arrivederci. tutti. Salute. Io vado, Anna Rita. Cerca di tornare per l'Ave Maria e ricordati di portare l'erba per i conigli, ma non stancarti troppo. Va bene, padre, sta tranquillo. Bentornato, Tommaso. Salve, Salve, andate in paese? se ci arriva l'asino ci arrivo anch'io, salite. Ai. Mi hanno detto che recingete la proprietà, Don Pietro. Allegramente, eh? Grazie, io difendo la mia terra. Chi vi può rubare le terre? Non basterebbe... Lo dite voi, basta un pastore per mandarti in rovina se non stai attento. Non vorrete mica sterminare i pastori? Ma cacciarli dalla mia terra? Sì. La terra è fatta anche per dare erba alle povere pecore. No, la mia no, l'ho comprata perché mi dia grano e olio. Il mondo è fatto per far campare voi, i pastori, me e tutti, insomma. Certo, ma lo sapete voi che cos'è il progresso? No, a me non serve. A me basta che le mogli dei pastori possano comprare l'argilla per fare i vasi e la lana per fare i tappeti. Io compro da loro che sono povere a 5, poi vengo da voi che siete ricco e rivendo a 10. Per me forse questo è il progresso. Mi sbagliate, amico mio, statemi bene a sentire, vi dico io che cos'è il progresso, è produzione, bisogna produrre più grano, più olio, più pane contro la fame. Salute, Tommaso. Salve donne! Salute! Buongiorno, Tommaso Se Zocchetto. avete roba venite tutte quante in piazza! Fate presto! Ai! Chissà quanto pagherai i tappeti quest'anno. Non è vero! Padre, tu stai! Vediamo, chi è stato più buono nella giornata di oggi? Io! Tutti buonissimi, insomma. Sì! Ma sarà proprio vero. Devo credervi? Ho capito. Stasera la campana la suonerà il più cattivo di voi. Perché? Allora, chi è stato il più cattivo? Nessuno. Va bene. Vuol dire che stasera la campana la suonerò io. Io ho fatto paura a mia sorella, padre. Io vi volevo tirare un sasso in testa con questa fionda. A me? Sì. Bella idea davvero. Beh, facciamo così. Chi colpisce quel barattolo suonerà la campana. Vi va? Sì, va bene! Bene. Bravo! Bravo, hai vinto tu. Quel che ho promesso, ho promesso. Suonerai tu la campana. Ma ti ricordi quello che devi dire alla benedizione? Sì, padre. Ah, bene. Suona più forte che puoi. Devono sentire tutti nella campagna. Sentono sempre quando la suono io. E quando suonate voi che non sentono. Va, cerca di non farti male, impertinente. Vediamo un po'. Teneteli in casa questi mozzoni se non volete che rompa la mia frutta. Meglio non aver moglie. Si hanno meno preoccupazioni. Si può girare il mondo e fare il proprio comodo.
Tu ed io siamo gli unici esseri fortunati. Anch'io la pensavo così, ma poi ho incontrato una donna e per non lasciarmela scappare me la sono sposata. Con Michele non scappano però, anche se non le sposa. Non tutte, per esempio quella, guardate. Michele ha per lei del tenero. Vero Michele? Ma non c'è niente da fare, quella ci odia tutti quanti siamo. È il padre che glielo ha insegnato. È la più bella ragazza del paese, peccato che è così superba. È la ricchezza che le ha dato la testa. È veramente la più bella di tutte. Per chi ti conservi, Annarita? Non certo per te che hai la testa come una zucca. Bada piuttosto che le tue pecore affamate non ti mangino i piedi. Quante storie! Ma credi davvero di essere la più bella? Non perderei un minuto con te io. Figurati io. Non sei che un presuntuoso villano che dorme con le pecore e si alza con le pulci. Io avrò le pulci delle mie pecore, ma tu hai il cervello delle tue galline. Levati di torno, vagabondo pezzente. Le mie viti! Cacciate subito via quelle bestiacce! Provaci tu che sei tanto brava. Cacciatele via, vi dico. Mi rovinano tutto. O devo prenderle a sassate. Disgraziata che sei. Ma cosa vuoi che ti mangino le mie pecore, le pietre? Ho queste 4 viti che varranno un soldo. Mettila! Mi fai male, vigliacco! Se ci fosse mio padre non faresti tanto il prepotente. Oh. Siete una razza disgraziata voi. Tuo padre non ha mai avuto scrupoli e tu sei come lui, superba e matta. Lascia perdere, Michele. Non metterti coi contadini. Lo sai che c'è sempre da perdere. Vieni via. Un giorno o l'altro pagheranno tutti insieme. Vieni. E Michele è stato zitto. E noi sopporteremo anche questa spesa. È sempre stata la stessa cosa qui da noi, ragazzi. Le cose vanno per il loro verso e non c'è mezzo di cambiarle. I contadini colpiscono i pastori quando possono. Quando il tratturo passava a valle di questa collina, ero piccolo allora, i contadini ce lo invidiavano e tanto fecero e tanto dissero, con la legge, col comune, che so io, che ce lo tolsero. Oggi ci invidiano le Domus Deianas e anche quelle ci toglieranno. Salute, zio Luiso. Salute a voi, Pietro Asteni. Hanno finito le vostre pecore di aver bisogno del mio campo? Non c'è erba abbastanza sulle colline perché le portiate a distruggere la fatica degli altri. Capito. Sono venuto ad avvertirvi che sparerò sulla prima che si affaccerà ancora sui miei campi. E con me porto questo. E vi assicuro che non sbaglia un colpo. Un momento, Pietro Azzeni. Non crediate di spaventarci con le vostre minacce. Michele, sta bene a sentire. Per quel campo io darei la mia vita e quella di tutte le mie figlie. Ci ha lavorato mio nonno, mio zio e anche mio padre. In principio non produceva e ci abbiamo portato in processione la Madonna di Iglesia. È lì che ci lavora la mia figlia più tenera e più cara, Annarita. Io non ammetto che qualcuno possa venire a devastarlo. Andate rubando coraggio ai margini dei nostri poderi e nemmeno questo vi basta più. Avevamo i nostri pascoli e voi ce l'avete usurpati. Ci avete cacciati come cani dalle terre che erano nostre, prima che arrivaste voi. Tutta l'isola era nostra una volta. Ma adesso per buona sorte c'è un'altra legge, zio Luiso. E proprio per questa nuova legge io sono qui. Michele Ortolo, tu devi pagare i danni che hai fatti nel mio campo. No, io non vi sono debitore di niente. È stata vostra figlia che ha spaventato le mie bestie con i sassi. A me sarebbe bastato un richiamo per portarle fuori. Tutto il paese ti conoscerà come un debitore che non vuole pagare. Del resto ero sicuro che mi avresti risposto così, che c'è da aspettarsi di più da un pastore. Sentitemi bene voi. La mia legge è l'onore. È per onore e non per giustizia. Io vi pagherò in casa vostra, come si addice ai debitori. E state tranquillo, Pietro Azzeni, che non vi farò aspettare molto. È quasi il tramonto, zio Luiso. Vado in paese, da Pietro Azzeni. Alla salute, padrone. Alla salute. Va pure. A domani. A domani, padrone.
Salute a voi. Sono venuto a pagarvi. Dite quanto vi devo e io vi pagherò. Sono contento che tu la pensi così, è molto meglio per te. Se vuoi posso farti vedere i miei danni. I prezzi del mercato li sai e sai che Pietro Azzeni è giusto nel dare e nell'avere. 10 scudi mi devi. 10 scudi avete detto. Ma voi siete pazzi. Le viti che avete piantato anni fa vi sono costate molto meno. Io non mi lascio imbrogliare da voi. Il valore di una pecora adulta non è quello di un agnello, Michele. Ma io non ho tanto denaro. Hai detto che mi pagherai. Se non hai tutto il denaro che occorre, mi darai delle pecore. Per me fa lo stesso. Io le valuterò per il giusto prezzo. Hai detto davanti a tutti noi che pagherai. Ho parlato di giustizia. E vedrete che non sarà soltanto a parole. Vi do 3 pecore. Per me una pecora vale uno scudo e mezzo. Tu mi darai come risarcimento 5 pecore e 3 scudi. Voglio essere giusto con te. Vi do 3 pecore, come ho detto. Bastano pochi soldi per disonorare un uomo. Questo è il denaro. Vi manderò le bestie. D'ora in poi cercate di girare a largo quando mi incontrate. Lasciami passare. Cosa vuoi da me? Cosa voglio? Ti odio, te e tutti i tuoi cari. Lasciami, vigliacco, ti farò ammazzare da mio padre. Ammazzare? Voglio che ti ricordi. Buonasera, Don Pietro. Vengo a chiedervi un favore. Sempre pronto a servirti, Saro. I miei rispetti, donna Mariana. Anna Rita. Benvenuto, Saro. Anna Rita, offrigli qualche cosa.
Sì, mamma. Grazie. Mi si è rotta la carrucola del pozzo, don Pietro. Era consumata, sapete. Sono venuta a chiedervi se ne avesse una da prestarmi per qualche giorno, magari vecchia. Certo, sa. Aspettate. Devo averne una di là. Beh, come vanno le cose, Saro? Bene, sono contento. Ho aperto un nuovo canale sotto la fonte, così l'acqua corre per tutto il fondo. Ma avete la fissazione dei canali, voi? La terra va aiutata, vedete, perché dia il massimo possibile. In continente fanno così. Io l'ho visto quando ho fatto il soldato. Ecco. Gradite un bicchiere, Saro. Grazie. Siete più bella che mai, Annarita. Non ho mai bevuto un vino più squisito di questo. Ecco la carrucola, Saro, l'ho trovata. No, partono. Vanno al mare. È già arrivato l'inverno e non ce ne siamo nemmeno accorti. Era ora che se ne andassero. Respireremo qualche mese. Meglio perderli che trovarli, quelli lì. I pastori. Ma che avete, Annarita? State male? Siete impallidite. Niente, niente. Antonio Pinna per 380 scudi. C'è nessuno che voglia fare un'offerta maggiore? Quanto ti dà, Saro, perché tu li compri la terra, Pinda? Niente mi dà. Nemmeno un soldo mi dà. Come fate voi quando avete l'innamorato e venite da me e mi dite Pinna, vedi un po' tu se ti puoi far capire e che mi date per questo? Un bicchiere di vino, una gallina, un po' di uova. Questo mi date. E questo mi darà Saro quando avrò comprato per lui il fondo di Pedra de Fogo. E allora, ora fate bene attenzione. Ascoltate. Il comune mette anche in vendita a scopo di coltivazione il lotto più grande di tutti, che domina la collina delle Domus Deiana. I pastori l'hanno sempre preferita a qualunque altro pascolo. Questo dimostra largamente quanto essa sia buona, se l'erba vi cresce così spontaneamente e con tanta ricchezza. Ebbene, io metto all'asta questo magnifico lotto di terra, su di una base che voi troverete convenientissima. 700 scudi. Un'offerta. Avanti. 750 scudi. Offro 750 scudi per le Domus Deianas. Crede che sia aggiudicata? Sì? Ebbene, allora, aggiudicata per 750 scudi a Pietro Azzeni. Scrivi. Complimenti. E domani porteranno le loro donne a ballare sulla collina. Coi vestiti più belli. Poi chiuderanno con le siepi e nessuno potrà salire di più. E benedette siano queste terre per l'avvenire come lo sono sempre state per il passato. Ora spogliatevi e andate a giocare. Due, 5, 8, 5, 4. Padre, gradite un bicchiere? È vino nuovo. Sì, grazie. Alla salute, ragazzi. Salute. Perché non venite a mangiare con noi, padre? No, grazie. Preferisco stare qui. Andiamo. Buongiorno, padre. Pietro Azzeni ha fatto un magnifico affare. Questa terra vale oro. Che ne dite? Anche quella che avete comprata voi è un affare.
femmine belle fanno la festa bella. Oh, Saro, Don Pietro, ho da chiedervi una cosa. Dite pure, Saro, vi ascolto. Vorrei che mi permettesse di invitare una volta al ballo Anna Rita. Ma figuratevi, sarò ben lieto che Anna Rita faccia un ballo con voi. Grazie. Anna Rita, vostro padre mi ha permesso di ballare con voi. Volete? No, vi prego. Forse non mi sento bene. Vi prego, ci sono tante ragazze che possono ballare meglio di me. Ma a me non importa delle altre ragazze, voglio ballare con voi. Vi prego, Saro, un'altra volta. Non voglio ballare. Buongiorno, padre. Non balli? Non mi va di ballare. Mi sembri pensierosa. Malinconia. Anch'io non sono di buon umore oggi. Come un presentimento. Che cosa, padre? Penso ai pastori. A primavera torneranno come sempre e non troveranno più i loro pascoli. Chi glielo va a spiegare, il vostro diritto? Che è legale per voi comprare una terra e che è necessario per loro cercarsi altri pascoli. E che cosa potrebbe accadere? Oh, niente, sono idee nere, non ci badare. Ma davvero non balli? Va, divertiti. No, non mi piace più ballare, padre. Senti, sono 3 ore di strada. All'alba potresti essere di nuovo qui. Prendi il mio cavallo. Voi qui a quest'ora? Ma che cosa volete? Ho bisogno di parlare ad Anna Rita. Mia sorella sta andando a letto, andate via. Ho fatto molti chilometri per venire fin qui. Vi prego, chiamatela. Solo un momento. È per il suo bene. Non volete il bene di vostra sorella? Ma non è possibile, se mio padre se ne accorge. Solo un minuto, vi ho detto. È necessario. Vi scongiuro. Andate là, dietro all'angolo e aspettate. Ci penso io.
Anna Rita, c'è Michele Orzolo fuori, il pastore, vuole parlarti. Michele Orzolo, sei matta. Tu vedessi com'è stanco, infangato. Ha fatto molti chilometri a cavallo per venire fin qui, per ore e ore. Mi ha detto, ho una cosa molto importante da dirle. È qui all'angolo, ti aspetta. Non mi importa niente di lui. Ma vacci, chissà che cosa vuole. No, vai tu. Digli che dormo. No, digli che non lo voglio vedere, che se ne vada, caccialo via. No. Stai qui, vado io. Anna Rita. Anna Rita mia. Non toccarmi. Che vuoi? Non guardarmi così. Sono venuto... Non so, non potevo stare col pensiero che tu fossi qui. Vattene. Dovresti avere vergogna di te. Ho fatto tanta strada. Su, montagne, paludi. Per rivederti. Anna Rita, per chiederti perdono. Non penso più che a te. Vorrei che la palude t'avesse inghiottito per sempre. Che devo fare perché tu mi creda? Ascolta, non ne potevo più di starti lontano. Pazzo sarei diventato. Lasciami, va via. Sentivo come una morsa che mi prendeva alla gola. Che disperazione quelle notti buie. E il silenzio, mi veniva da urlare, chiamarti. Va via. No. Va via. Sempre la notte, il giorno, il tuo nome nel cuore, come un canto. E mi brucia come la sete. Ecco perché sono venuto. Ma cosa devo fare perché tu mi perdoni? Tutta la felicità di questo mondo vorrei darti. Va via. Va via. Salve, donna Mariana. Salve. Vengo a rallegrarmi. Tutti in paese dicono che è stato un magnifico affare per voi l'acquisto delle Domus Deianas. Non c'è, don Pietro? No, tornerà stasera. Beh, allora se permettete vorrei... Accomodatevi, don Pinna. Grazie, Sedete pure, don Pinna. grazie. Che c'è? Che c'è? Che c'è? Dovevate comprarvelo tutto voi, quell'otto, sapete? E la terra che ha preso, Saro, è buona, ottima. Sarebbe stata una magnifica proprietà tutta unita. Avreste potuto mandare grano e ogni ben di Dio a Cagliari, a Nuoro e forse, chissà, anche in continente, eh? Già. Già. Credo che sarebbe stato bello. Certamente, appunto. Ma è proprio questo che mi volevate dire? Io... no. Beh, sentite. Vengo da parte di Saro. Sapete, fra quel ragazzo e la figlia vostra Anna Rita pare che ci sia del tenero. Come sarebbe a dire, pare? Don Antonio Pinna. Oddio, si dice. Sapete come sono i paesi. Basta un'occhiata, un sorriso e subito la gente è pronta a ricamarci sopra. Ma certo è che la vostra figlia è la più bella. Sarebbe un magnifico matrimonio. E Saro sarà un ottimo partito, no? Bisognerà proprio farli sposare un giorno o l'altro. Io non mi scaldo mai, voi lo sapete, ma questa volta ho proprio un sentimento a parte. Io a Saro ci voglio un gran bene, e figuratevi alla figlia vostra. Ve lo dico io che ho un cuore grosso così, e voi lo sapete. Perché ridete? Voi conoscete mio marito? È lui che deve... Già, voi non contate niente in casa. State tranquillo, io ci tengo al bene di mia figlia. Lasciate fare a me. Ma vi posso dire fin d'ora quel che risponderà mio marito. A primavera. A primavera. Ho il più bell'abito da sposa mai visto. Tu sei ricco, Saro. Vuoi vederlo? Sì. No, un momento, non adesso. Portatemelo a casa domani. Va bene. Arrivederci, donna Maria. Arrivederci. Anna Rita. Anna Rita, non vuoi che ti aiuti? No, grazie, posso portarlo da sola, non ho bisogno d'aiuto. Perché mi sfuggi sempre? Che cos'hai contro di me?
Nulla, Saro, ma io vado per la mia strada. Ascolta, Annarita, non devi dire così. Lo sai che io feci parlare dal PIN a tuo padre e che mi fu disposto a primavera. Ora la primavera è giunta, io ti amo, Annarita. Soltanto quando ti avrò sposata sarò l'uomo più felice del mondo, credimi. Oh, Saro, ti prego, lasciami andare. Ma io ho la promessa di tuo padre, Annarita. Tutti noi vogliamo la tua felicità. Ma non potete impormela. Ho fatto sempre quello che mio padre ha voluto, lo sanno tutti. Ma ora nessuno può costringermi, io non mi voglio sposare. Ma io ti amo, capisci? Ti amo. Lasciami, lasciami. Non ti lascerò mai. Non mi toccare, Saro. Lasciami, Ascolta. lasciami andare. Ho sempre sognato di avere un tavolo rotondo. È un tavolo antico. Sì, credo proprio di avere fatto un ottimo affare. Adesso, se sarà possibile, bisognerà comprare della tela nuova. Non conviene più farla in casa. I pastori, tornano i pastori, sono qui. Annarita, arrivano i pastori. Non fate come tutte le donnette del nostro paese. Ricordatevi che voi siete le figlie di Pietro Azzeni. Fate le vostre faccende. Avete capito? Annarita. Annarita. Michele. Michele. Lo sapevo che ti avrei trovata qui come una volta. Ma ora so che mi ami. In braccio ti porterò da tuo padre e gli dirò benedici. E non potrà dire di no. Noi ci amiamo e saremo felici. No, caro, non si può. È successo qualche cosa di molto grave. Ma perché? Che cosa è successo? Oh. Oh, ti prego, fuggiamo, portami via. Domani, stasera, saremo liberi. Ho paura qui. Voglio parlare con tuo padre prima. Andiamo. No, Michele, ho paura per te, per la nostra creatura. Il Dio ci consiglierà, vedrai. Non può abbandonarci adesso. Padre, Dio non potrà mai perdonarmi. Che dici? Tu non credi nella misericordia di Dio? Non c'è peccatore che non possa sperare solo. Ricordi la storia di Maria Maddalena? Oh, ma quante cose assurde mi fai dire. Piuttosto, lui che ti ha detto? Ho pensato sempre a te, Annarita. Il tuo viso era sempre nei miei occhi. Proprio così diceva Don Mosca. Sì, figliola, certo. Ma non è questo che conta. Che altro diceva? Ecco, ha detto, sapessi quanto ti amo. E non ha parlato di sposarti? No, Don Mosca, non mi pare. Ma credo che l'importante sia che mi ami. Sì che tutto conta, ma non che pensi a sposarti, eh? Dov'è? Lì fuori, voglio vederlo. No, Don Muscas, un momento. Veramente ha detto, in braccio ti porterò. E poi? E poi, tuo padre non potrà dire di no. Oh, benedetto il Signore. E quando gli hai parlato del bimbo? Quando gliene ho parlato, allora è scattato. Vengo da tuo padre, subito. Bene. Parlerò io a tuo padre. Oh, vi prego. Io non ne ho coraggio. È tanto che ti aspetto. Zitto, parla piano. Allora, cosa ha detto il padre?
altro c'è? Mio padre mi ha promesso a Saro. Saro, poi l'ammazzo come un cane se osa solo guardarti. Zitto, Michele, zitto, per carità. Ah sì, zitto. Sempre devo stare zitto io. Credono di poter comprare tutto con il loro sporco denaro. Zitto, per amor mio. Che mi importa di Saro? Don Musca s'andrà lui da mio padre uno di questi giorni. Il Dio protegge e benedice quelli che si amano. E tu ed io ci amiamo, vero Michele? Perché non ci credi, forse? Sì, Michele, ci credo. E se tuo padre dice di no? Io non sposerò che te. Ma ora lasciami. Non bisogna che ci vedano troppo insieme. Addio, Michele. Addio, Narite. A domani sera. Eccoli, padrone. Sparo io. Sta fermo, idiota! Sono disarmati. Mettete a terra i fucili, parleremo con loro da uomini, ma qualcuno stia pronto. Non si sa mai. Salute a voi. Salve. Veniamo come amici, Pietrazzeni, perché vogliamo di pace da galantuomini la questione di queste terre. C'è poco da discutere, zio Luiso. Queste terre sono state vendute dal comune e noi le abbiamo comprate pagandole col denaro guadagnato col nostro sudore. E noi col nostro sudore per anni ed anni siamo saliti su questa collina portando i nostri greggi. Non abbiamo mai usurpato niente a nessuno. Faremo di tutto questo deserto una terra ricca che produrrà grano e pane per i nostri figli, ma anche per tutti voi. Non dovete dimenticarlo. E voi non dimenticate che della lana delle nostre pecore si fanno belle le vostre donne, voi e i vostri figli. Non è lana di pecora questa? Oh, su le mani! Voi siete venuti a parlare da galantuomini, ma ecco che il vostro sangue si sta già scaldando. Sta zitto tu. Dietro a te ne avete detto giusto. Ai giovani il sangue si scalda subito. Ed è per questo che dobbiamo parlare noi soli. Ma non si può dire ad un uomo vattene, questa non è più la tua casa. Il sangue dei giovani ribolle al pensiero di doverla abbandonare. Io so però, Pietro Atteni, che la legge e il diritto sono dalla vostra parte. E io rispetto la legge. E allora, se voi siete d'accordo su questo, io credo che ben poco ancora ci sia da dire. No, guardate lassù. Quello è il nostro paese. Di là ogni mattina noi partiamo per andare sui pascoli. Per arrivarci, evitando le paludi, non c'è che una strada che passa su questa collina. È questa strada, Pietro Atteni, che voi dovete lasciarci. Dietro noi vi chiediamo. Cosa pensate voi della richiesta di questa gente? D'accordo. Sì, va bene. D'accordo. Sia, zio Luiso. Noi vi tracceremo una strada perché voi possiate passare, ma ricordatevi che la potrete usare solamente per superare la collina. Intesi, Pietrazzeni. Vi assicuro che questi patti saranno rispettati. Mi raccomando, Pietro, non ti sbilanciare troppo. Il ragazzo è furbo e non starà a sentire quello che dice Pinna. Sai bene che posizione ha Saro. Ho capito. Quante volte me lo vuoi ripetere? D'altra parte, per il bene di una figlia, chi non lo farebbe? Arriva Saro, eccolo, è qui. E mi raccomando, ricordati di quello che t'ho detto. Ma sì, ma certo, e levati un po' di torno. Poteva essere bello fidanzarsi, ma sposarsi è una festa anche migliore. Io non mi sposerò mai, preferisco dormire sola. È tutta invidia, non darle retta alla Rita. Salute, Pietrazzeni. Salute. Sono arrivati. E la primavera è tornata. Si fa o no questo matrimonio? Io credo che ci si possa accordare su questi Grazie. due giovani. Proprio perché solo la felicità di mia figlia mi interessa, io vorrei per lei una certa sicurezza. Ma questa sicurezza c'è, come? Non siete forse ricchi come si dice? Tacete, Antonio Pinna, non continuate a giocare Grazie. a nostre spese le nostre carte, non sarebbe leale. Su via, Pietro Atteni. Vengo umilmente a chiedervi per cosa vile. Ditemi cosa deve fare questo giovane per essere in tutto degno di lei.
Hai sentito, Annarita? Sei la più bella. Già, noi non contiamo più nulla. No, non le guastiamo la festa. Per me non è una festa. È un giorno come tutti. Peggio degli altri. Peggio degli altri. Ma che dici? Venite, venite. Io do in dote a mia figlia il campo nuovo delle Domus Deianas, che ha bisogno di braccia giovani e forti. E Saro avrà inoltre il campo confinante col vostro alle Domus Deianas. Io porto anche oggetti personali comprati da poco. Ho una sedia lunga e morbida come un letto, che ho comprato da donna Carmela. E noi vi daremo una casa arredata con mobili che faremo arrivare dal continente. È vero? Oh, stringetevi la mano dunque. Il patto è fatto. Ah, che fatica. E ora la sposa? Dov'è la sposa? Mariana, va a chiamare la sposa. Subito. Annarita, sei pronta? Ti stiamo aspettando, cara. Sì, andiamo. Oh, mamma. No, ti prego, mamma. Ti prego, non mi lasciare Figlia mia sola. cara, lo so. È terribile quando arriva il giorno che tu devi andare davanti a tutti e dire forte, forte il tuo sì. Oh, ti capisco, figlia mia. Ti sembra che tutto finisca, che la vita ti manchi, no? Anch'io, sai, ho pianto. Tutta la notte piansi. E il giorno dopo avevo gli occhi rossi e gonfi. Era un giorno come questo. E io ero come te. Ma poi tuo padre è diventato tutto per me. Poi siete venute voi. E io sono stata tanto felice. Oh, mamma, sai, non è così, mamma. Io non sono più degna che tu mi dica figlia. Io non mi posso sposare, mamma. Non posso. Non puoi. Andate, ragazze, andate. Che c'è? Maledicimi, mamma. Oh, cacciami lontano da te, mamma. Io sono d'un altro. Di Michele Orzolo. Il pastore. No! L'ha fatto solo per vendetta. Per vendetta. Mi odiava. Odiava voi tutti. E anch'io l'ho odiato a morte. Ma ora ho un figlio suo. E lo amo. Come posso odiarlo? Mamma cerca di capirmi. È il padre della mia creatura. Capisci? E sono tutto per me. Dio mio. Che è successo, donna Mariana? Don Muscat. Che è stato? La Madonna ci ha abbandonati. La maledizione pesa su questa casa. Oh. Scusate, Pietro Asteni, devo parlarvi. Non è questo il momento, padre. Vi consiglio di tornare un altro giorno. Non è cosa da rimandare quella che devo dirvi. Già so tutto quello che dovete dirmi e non mi occorre altro, capito? Ascoltatemi, Pietro Asteni. Tutto può ancora aggiustarsi con un po' di carità. Voi conoscete le leggi di Dio, Don Muscas, ma io so quelle degli uomini d'onore. Tenetevi pronto, ci sarà bisogno di voi prima o poi. Addio. Salute, Pietro Azzeni. Come mai qui? Sentite un po'. Quando siete venuti a parlarci per chiedere il passaggio verso questi pascoli, voi trattaste con noi da galantuomini e noi facemmo altrettanto. Ma ora fra di voi c'è un uomo vile e spregevole, a costui non s'addice nemmeno il nome di uomo. Michele Orzolo, se hai un briciolo di coraggio, vieni avanti e battiti, figlio di un cane. Un momento, Pietro Azzeni. Un uomo di discolparsi. Non ho niente da dire su questa faccenda.
Non bastano le vostre minacce a farmi paura. Battiti allora. No, una cosa sola dovete ascoltare, ed è questa. Davanti a tutti, Pietro, io vi chiedo in sposa vostra figlia Anna Rita, perché l'amo. Siete un vile, Pietro Azzeni. Sparate a tradimento e dite di conoscervi dell'onore. Cosa potrei fare io o voi? Ma non vi tocco perché siete suo padre. Piuttosto me ne vado dal paese. Ma tornerò un giorno o l'altro. E vi dico che non la spunterete. Ci vedremo, Pietro Azzeni. Miserabile. Per tutta questa terra ti cercherò e prega il Dio di non capitare mai davanti al mio fucile. Ecco fatto, idiota di un Tommaso Zucchetto, più idiota tu del tuo asino. Ecco che cosa ti ha combinato la fretta. E lo sapevi, no, che la strada passa sulla palude che a primavera sprofonda. Santo cielo. Aiuto! Oddio, questi sono i briganti, parola mia. Mi mancava anche questo. Fermo, eh? Fermo là! Fermo! Fermo il sparo! E sei sicuro di saper sparare, Zucchello? O il colpo ti manderà a gambe all'aria? Posa quell'arnese, da retta a me. Puoi farti del male. Fermo il sparo, fermo! Fermo là, ti ho detto, eh? Metti giù quel fucile, ti ho detto. Non vedi che sono Michele Orzolo? Michele Orzolo? Come mai sei qui? E le tue pecore? Le porti a pascolare in palude? Non le porto in palude. Vengo a caccia. È proibito venire a caccia per chi vuole. Ma lasciamo andare queste cose. Ti sei impantanato, eh? Sì, mi dovresti dare una mano, non ce la faccio da solo. Non ci sono riuscito. Proviamo, tu. Proviamo. Sì. Forza, forza. Forza. Quanto pesacci. Forza. Ecco. Io un po', Michele Orzolo, io ne ho visti degli altri come te, in palude o su per le montagne, con gli occhi strani e il fucile carico. E allora non si può stare in palude, secondo te? Ah, sì, che si può, finché qualcuno non ti verrà a cercare. Chi mi dovrebbe venire a cercare? I parenti. Cosa credi, vasaio? Non hai sparato a qualcuno, Michele? No, non ho sparato. Ma pensa al tuo carro, tu puoi riprendere la tua strada. Beh, ti ringrazio dell'aiuto. Cosa posso fare per te? Niente. Ah, puoi darmi un po' di polvere e qualche palla per il fucile. E se vedi la figlia di Pietro Azzeni, puoi dirle che qui mi hai visto. Perché non è cambiato niente per me. Anna Rita? Anna Rita. Capito, Zucchetto? Per chi abbandona la via, il suo cammino è Fate segnato. silenzio, madre. Tenete per voi queste litanie. Tornerò stasera. Pietro, quella figlia nostra muore. Non ho mai visto occhi così tristi, un viso così pallido, smagrito. Oh Pietro, perché l'ho messa al mondo? Se deve soffrire così. Soffrire? E tu che credi? Che io l'abbia allevata perché infanghi il nostro nome? O perché mi porti in casa il bastardo di un pastore? Ma è tua figlia, Pietro. Piange sempre, piange tutto il giorno disperata. Io non posso più vederla così. Morire ogni giorno di più. Cammina per casa come un'ombra. È morta per me. Piange, e che fai tu e le sue sorelle ed io? Non è la sola a soffrire in questa casa, Mariana. Ma sola deve restare. Addio. Figlia mia, perché t'ho messa al mondo? Perché? Deve pagare come vuole suo padre. Ma che cosa avete nel cuore voi due?
Siete proprio la madre di mio marito, voi. Salve donne, come va la vita in questo paese? Male, Zocchetto. Gli uomini hanno dimenticato. Non datele ascolto. Che cosa avete di nuovo? Ho il carro pieno di panno rosso di desro da far gonne e corpetti e della tela fine da far lenzuoli per spose. E tante altre cose che per poco non avrei se la fortuna non mi avesse aiutato. Che idiota, donna Mariana, che sono, idiota come il mio somaro. Sono per la strada vecchia, quella che passa in mezzo alla palude. E non mi si sprofonda il carro proprio in mezzo con la ruota a sinistra e io a tirare, a spingere, a gridare. Ma che non un passo avanti faceva. Ma la fortuna mi ha mandato uno che mi ha aiutato e pensare che io gli tenevo il fucile puntato e gli dicevo non ti muovere, tu se non vuoi che ti spari, bandito che sei. E bandito non era, ma solo uno che sta in palude a caccia, dice lui, e la vive e dorme. Ma insomma, non avete dunque un bicchiere di vino per me? Oh sì, ve lo porto subito. Michele è sulla strada vecchia e dice che non è cambiato nulla per lui, capito? E così, nonna, sempre in gamba voi, eh? Che cara vecchietta. Ecco, Zocchetto. Bevete. Grazie, ma perché vi siete voluto disturbare? E allora nulla vi occorre, donna Mariana? No, grazie. Beh, ho avuto fortuna in palude, ma sfortuna qui, eh? Ma addio, donne. Arrivederci, Zocchetto. E che Dio sia con voi. E con voi. Vai un momento di là. Cosa c'è, Annarita? Oh, Don Muscas, io vado via. Via. E dove vuoi andare? Da Michele, padre. Da Michele. Ma che dici? È una pazzia? Dove lo trovi, Michele? Padre, Tommaso Zucchetto lo ha visto in palude. L'ha incontrato sulla vecchia strada, mi aspetta. Mi ha mandato a dire che pensa sempre a me. Ed io non posso stare così. È come se tutti i peccati del mondo mi pesassero addosso. E la gente mi insulta. Non posso entrare nemmeno in chiesa, che tutti mi guardano come se fossi un cane. E mio padre mi odia. Oh, padre, ma perché nessuno vuole che anch'io sia felice? Figlia mia, Dio sa se vorrei la tua felicità e quella di tutti. Ma le rughe che segnano il volto dell'uomo rivelano chiaramente la sua fragilità umana. Nessuno, nemmeno Gesù Cristo, si è sottratto a questa legge. Sono giorni e giorni che prego perché Dio illumini tuo padre e gli faccia capire la via giusta. Voi lo sapete, mai. Oh no, Annarita, io spero. Annarita! Rispondi!
Annarita! Annarita! Amore! Amore! Oh, Michele, siamo di nuovo insieme. Ho pregato tanto perché Dio mi facesse ricongiungere a te. Ho tanto sofferto. Annarita, Annarita, non parlare. Hai bisogno di riposo adesso. Vieni, su. Qui starai meglio. Ti riposerai un poco e poi ce ne andremo via. Sì, andremo via di qui. Ma com'è? A Cagliari? Non ho più niente ormai. Quando lasciai il paese rimase tutto a zio Luiso. C'è tanta terra, Michele. Tanta terra abbandonata che possiamo coltivare. Io so come si fa. E tu imparerai da me. Poi mi insegnerai a lavorare, come fanno al paese le vostre donne. Non resteremo da queste parti, Annarita. Nostro figlio nascerà in un paese che non sarà questo. La gente avrà amore e rispetto anche per noi. Quando nascerà, vorrei che fosse Bruno come te e che aiutasse suo padre. E poi che fosse contadino per stare accanto a me quando sarò vecchia. Sì, Annarita, devi riposare. Avrai fame. Un poco, ma non importa. Non ho niente da darti. Ieri ho sparato a 2 anatre che passavano sulla palude, ma non le ho prese, erano troppo alte. E ho finito la polvere. Ma qualche cosa troverò, vedrai. Ora riposati un poco, poi ce ne andremo. Chi è là? Risponde o sparo. Michele Orzzolo. Sono contento di trovarti qui. È un'occasione che mi manda il cielo, questa. C'è un vecchio conto da regolare fra noi. Ti sei messo a fare il bandito, eh? È una ragione di più perché io mi tolga una certa soddisfazione, cane di un pastore. Io non sono un bandito e non voglio dar peso agli insulti che tu mi fai. Se tu non avessi quel fucile in mano non parleresti così. Ma io non voglio discutere con te. C'è una donna in palude che muore di fame. Una donna che è la madre di mio figlio. E che uomo sei se non ti riesce di nutrire la tua donna che col furto? Ma già, pastore o bandito, non c'è alcuna differenza. Ma io ti voglio aiutare. Voglio darti una cosa che anche se non sfanerà la tua donna ti insegnerà a vivere. E te ne ricorderai. E poi voglio gridare perché vengano tutti, pastori e contadini, a vedere come si raccomanda Michele Orzzolo. Saro, sono venuto perché la donna che mi aspetta in palude ha fame. Muore. Ti prego, dammi 2 conigli. Che cosa sono per te? Tu sei ricco, Saro. So io quello che devo darti. Per uno come te non vale la pena di rischiare la galera. Ti vuole il bastone!
Andiamo. Oh, Michele, forse non vedremo più la nostra terra. Mia madre, le sorelle. No, basta con queste cose. Andiamo, Annerita, vieni su. Oh, Michele, non ne posso. Annerita. Annerita. Amore mio. Rispondi. Annerita, rispondi. Ho qualcosa qui che mi fa respirare. Amore mio, sii bravo. Annerita. Annerita, per carità. Io ti prego. Fai che io trovi qualcuno. Qualcuno! Aiuto! Aiuto! C'è Pietro Azzeni? No, non si è visto. Il padrone è a casa. Ditegli che gli devo parlare quando viene. Va bene. Ne vengo adesso. Fermi, fermi! Via quelle bestiacche, perché passate di qua? Non è questo il passaggio, avete rotto i patti! Lasciateci passare. Guadagniamo un'ora di pascolo. Il sole è già alto. Avete dato la vostra parola, lo sapete? Volevamo far presto, lasciateci passare. Non è nemmeno coltivato ancora. Che danno facciamo? Tornate indietro! Se ci fosse il padrone non parlereste tanto, eh? Via, andate via, o volete che fare? Fermatele! Sparo, sparo! Chi è stato, figli di cani? Sono i pastori, andiamo, presto. Che succede? Pastori, sta attento! Che succede? S'ammazzano le domus deianas! S'ammazzano le domus deianas! Padre, correte! Si ammazzano le domus deianas! Anche le donne stanno andando con le falci! Correte, per carità! Sì, vado. Amore mio. Coraggio, Annerita, mi senti? Siamo vicini al paese. Troveremo qualcuno. Fermatevi, fratelli! Ma in nome di Dio, abbassate i fucili! Ma siete impazziti! Ascoltatemi! Levatevi di mezzo, padre. Siamo stufi di tutto questo. Io farò di tutto perché ognuno di voi abbia quanto gli spetta con giustizia. Basta con queste storie! Noi abbiamo comprato questa terra e questa terra è nostra! Nessuno discute su questo. Ma io voglio che voi ragioniate uomini quali siete e non da bestie. Dite, quando la finirete di interessarvi di cose che non vi riguardano? Sì, è vero! Fate gli affari Sì, tuoi! spariamogli! Chiesa! Eccomi qui. Chiesa, sì! Spariamogli! Spariamogli! Sparate! Avanti, sparate! Nessuno può avere questo coraggio.
perché ogni uomo è una creatura di Dio. Ed io so che voi siete degli uomini, vi conosco bene. Su avanti, uscite da dietro i ripari, gettate i fucili e dite i vostri problemi. Bene, fratelli, io sapevo che mi avreste ascoltato. Mi addolora però che manchi il vostro padrone, che dovrebbe essere lui a dare il buon esempio. Ma egli non piegherà mai la sua boria, resterà sempre quell'uomo testardo che è. E rimarrà solo, perché prima o poi, fratelli cari, è l'amore che vince, non l'odio. Buttate via quelle zappe! I vostri uomini hanno gettato i fucili! Essi vogliono risolvere in pace il problema di queste terre. E io li aiuterò. Fatele inquiete le vostre prediche, voi! Non abbiamo comprato la terra per i pastori, ma per coltivarla! E allora le dobbiamo uccidere, le nostre pecore, noi... Ma vedremo! Lo so! Questa collina... Tutti mangeremo il pane fatto col grano che vi nascerà. Tutti godremo dei frutti di questa terra. È per questo che le pecore devono rispettare i campi, dato che il Dio ha creato per la loro fame altre erbe. Coraggio. C'è della gente laggiù. Oh, Michele. Coraggio. Coraggio, dai. Aiuto! Aiuto, gente! Anna Rita muore! Soccorretela, è là! Aiuto! Muore se non correte subito. Tutta la notte l'ho portata sulle braccia, ma poi ho perso la strada e stamani ho sentito degli spari. Presto, Anna Rita, muore! Andiamo! Andate, presto! Anna Rita! Anna Rita! Oh, figlia mia! Mamma! Coraggio! Mamma! Mamma! Nato! È nato! Anna Rita, amore mio. Fratelli, è nato il figlio di Michele Orzolu. È venuto come un segno del cielo, come un simbolo di pace per tutti. Su questa terra deve regnare la vita, non la morte. La benedizione di Dio è su questo paese. Oggi è giorno di gioia e di festa per noi. Don Pietro, Michele, tu stai lì, eh? Ancora una volta, Pietro Azzeni. Davanti a tutto il paese io vi chiedo, consentitemi di sposare vostra figlia. Poi ce ne andremo se vorrete. Non ci vedrete mai più. Ma benedite la nostra unione, o uccidetemi.
Ascoltami, Pietro. È l'unico maschio, l'unico che possa raccogliere il frutto di tutto il tuo lavoro. A che servono questi campi, la tua casa, te stesso, se fra pochi anni più nulla esisterà di noi? O pensaci, Pietro. Tutta la vita lo abbiamo aspettato. Un figlio. È come se fosse nostro, Pietro. Nostro.